Su questo emendamento abbiamo ragionato a lungo con l'assessore e con i dirigenti, perché effettivamente c'era la necessità di essere certi che la formulazione che mettessimo in legge corrispondesse alle volontà che abbiamo condiviso di voler perseguire nella definizione degli ATS. In questo modo, e quindi con l'emendamento che ha proposto l'assessore Lanzarin e sulla base del quale ritireremo poi gli emendamenti che anche noi avevamo presentato, dovremmo aver risolto il problema che era rappresentato dal fatto che ci sono alcuni ATS, anzi che ci sarebbe più di un ATS che sarebbe dovuto coincidere con il perimetro del distretto, e volevamo avere la convinzione che la legge consentisse la possibilità all'interno del medesimo distretto di avere più ATS e non esclusivamente uno unico. Questo emendamento è fondamentale, soprattutto se viene letto in contemporanea con la modifica dell'articolo 20 che ribadisce in capo al direttore generale, sentiti i comuni, i sindaci e sentita la Giunta, di ridisegnare il confine del distretto e dunque anche in prospettiva, eventualmente, di ridisegnare il confine di alcuni ATS. Questo passaggio è molto importante perché sostanzialmente non soltanto ci consente oggi di presentare una proposta di definizione di ATS che a giudizio della Giunta è coerente con le proprie intenzioni, ma dà, a questo progetto di legge una sorta di patente di work in progress, e quindi attraverso questo emendamento e una previsione dell'articolo 20 noi possiamo dire che la definizione degli ATS che oggi la Giunta ci propone dovrà comunque nel tempo essere verificata in base alle volontà dei sindaci e potrà anche essere ridiscussa dal basso qualora le condizioni portino la Giunta a ritenere questa possibilità da valutare. Quindi è un emendamento importante sul quale abbiamo molto ragionato e per il quale ringrazio l'assessore Lanzarin per aver non soltanto raccolto la nostra preoccupazione, ma anche aver individuato una formulazione che va incontro a una necessità che molti comuni del territorio potranno avanzare nel momento in cui capiremo tutti meglio come questa legge troverà applicazione. Grazie.